è evidente che l'aspetto, diciamo, paesaggistico, chiamiamolo così, o comunque l'aspetto, di apparenza non dovrebbe essere il principale crucio in questo momento per opere così importanti, per la città. Nella partita di Viale Cesare Battisti si inserisce la voce autorevole di Legambiente Veneto, un match iniziato per ora solo dietro le quinte, ma che porterà Comune di Treviso e Sovrintendenza faccia a faccia presto. L'uno determinato a far piantumare Lecci sempreverdi, l'altra che ha scelto Querce. Qual è il canone usato nella scelta, estetico oppure ambientale? Lecci in grado di assorbire CO2 tutto l'anno. Su questo punto si gioca la partita. E la competenza deve essere, diciamo, ragionata tra gli enti competenti attraverso dei tavoli di concertazione che noi crediamo siano sempre più necessari per mettere assieme le responsabilità dei vari, settori o dei vari enti, che amministrano il territorio, sotto diverse forme, perché serve mettere in gioco le competenze di tutti per trovare soluzioni, coerenti e concrete da mettere in campo. Noi invece assistiamo da tempo a una difficoltà dei temi ambientali. Tavoli di concertazione come quello regionale sulla transizione ecologica, spesso disertato dagli assessori, tutti sempre invitati. Fondamentale per Legambiente che anche la sovrintendenza si avvalga della consultazione di esperti come il botanico o il biologo per esprimere il proprio parere, identificando nella pianta che sarà restituita al viale l'importante ruolo di ossigenare l'aria e proteggere la città dall'inquinamento. Perché vediamo eventi estremi che aumentano e vediamo opere sconnesse, dalla realtà che viviamo proposte nel territorio.